Dedicandoti Nella profondissima notte, queste strade bagnate che stridono nel cuore, urlano dolore rimbombando in questa stanza. Forse sono quei rimpianti che tanto mi tennero sveglio. Non mi basti notte, più come facevi una volta, accogliendo la mia insonnia che sviscerò le miglior rime. Questo vuoto tutti intorno, riempito di superficiale benessere, che di squallore dipinge la mia pelle. Sto cercando di sconfiggere, ma rapido interviene il violento cinismo materiale che vince su ogni poesia. Sono qui questa notte per dedicarti poesia mia, amica mia, che risollevi gli umori atterriti dall'involuzione dell'evoluzione, dalla mediocrità della grandezza, dalla povertà dello sfarzo. E commemorandoti, ti rincuoro dicendoti che uno almeno dei tuoi servi ti rimarrà fedele, sanguinando versi che illuminano l'abisso.